Rocco Vigliotta con noi amici, Rocco Vigliotta, si si Vabbè esce con questo film con Edoardo Pesce, no Non con Edoardo Pesce ma con l'attore che fece con lui Dogman, Marcello Fonte E la Sabrina Ferilli, la Sabrina Ferilli che nelle commedie ha sempre il suo perché Tocco di fregna No, no, ha fatto anche La Grande Bellezza Non era lei in quel caso perché era un film filosofico Era una commedia quella, una commedia che... Una commedia, oh, non è che si strappano i capelli Cioè, sta, Carlo Buccerosso in quel film, Carlo Verdone Servì, cioè, un cast incredibile Poi il buon Sorrentino, oltre il sottoscritto Non ha vinto l'Oscar, però, magari era forte quest'anno amici Rocco, vogliamo continuare fino a domani o un altro minutino e poi ci salutiamo Direi un altro minutino di chiusura, abbiamo... abbiamo dato tanto oggi, dai Hai cocotto? Oh, no, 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 no Te ne vuoi andare dopo questa? Sì, assolutamente, adesso scappo via Ok, allora, io volevo salutare i nostri amici radioascoltatori che si sono divertiti con noi oggi Vogliamo salutare il signor... Paolo Ruffini No, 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 no Ma anche Will Smith E la signora Berbera Berbera d'Urzo Ecco E il suo programma super, il David Lett... no No, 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 no Qual è? Qual è? Il più alto spicco? La popelzecchione Ok E vabbè, salutiamo il Cerbero, i nostri amici Il Muschio Selvaggio anche Salutiamo... salutiamo... Io, Tobi, sei stato un grande col video con Paolo Ruffini Grande Una grande ispirazione Io avrei dato un pugno... nello stomaco... no, vabbè, si scherza Chris Rock 2.0 Un saluto a Chris Rock, un saluto a Rocco Siffredi, vabbè, tutti quelli che abbiamo citato Rocco Papaleo anche, perché no? Io saluterei anche Putin Visto che... Fa sempre bene in questo periodo, dai Sì, lo abbiamo messo anche come tag, giusto per aumentare gli ascolti Ma noi non siamo delle persone false, quindi ne abbiamo parlate solo per questo Ah, per fare ascolti Così come noi per fare ascolti insultiamo la gente No, non insultiamo Peridiamo, dai Distruggiamo le carriere E poi chi per noi dobbiamo salutare? Il mio meccanico di fiducia Grazie per avermi dato delle buone gomme per arrivare qui Saluto innanzitutto colui che mi ha dato il fucile Per... per sparare No, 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 no Fa anche i fondatori delle centrali elettriche irpine che ci hanno aiutato nel corso di questo podcast oggi Sì, sai che sta un film di Woody Allen con lui che fa il comico e aiuta Jason Biggs che è un attore di American Pie, il protagonista E con i loro racconti a Central Park Jason Biggs dovrebbe migliorarsi Ha un guru davanti a sé Invece poi Woody Allen invece di andare con lui a duettare in questo nuovo programma Per acquista un fucile come ho citato E viene arrestato Questo film è Anything Else Meraviglioso Quindi a chiusura Fa una cosa Cita anche Schopenhauer Qualcuno così Poi dicono che abbiamo fatto le mamme Capito i genitori Allora la vita è un pendolo che oscilla tra la noia e il dolore Schopenhauer sempre Calcola la tensione del pendolo È attento al pendolo soprattutto Eh no Rocco Adesso si schiade nel vulgario Quindi ringraziamo tutti Ringrazio Rocco È stato un piacere ragazzi Rocco Bigliotta Ringrazio Rocco Bigliotta Ricordate questo nome Sarà con noi Spero Quanto prima possibile Perché abbiamo tanto da dire ancora Spero Che non ci Sarà un piacere Eh se non ci querelano Vabbè Vediamo Buon Paolo Ok Buon venerdì Buon sabato E come direbbe Achille Lauro Buona domenica Ascoltatevi The Weekend Radio Edit Ciao I can't wait for the weekend to begin I'm working all week more I dreamer days away I wanna sing my song So let the music play I have to get my kiss and fly tonight And when the clock starts to sit on Friday night I need to cloud it all away I can't wait for the weekend to begin I can't wait for the weekend to begin I'm making what I can I try I try I try I'm shaking Up my plane And I get by I'm saving all my soul And all my pain So I can lose control I'm sad today I'm gonna cloud it all away I can't wait for the weekend to begin I can't wait for the weekend to begin I can't wait for the weekend to begin For the weekend to begin I can't wait for the weekend to begin I can't wait for the weekend to begin I can't wait for the weekend to begin I got to get my kiss and fly tonight And when the clock starts to sit on Friday night I'm gonna cloud it all away I can't wait for the weekend to begin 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 Radio CRT Radio CRT Working on a Dream Di Domenico Sorrentino Il programma è stato offerto da Dal 1972 c'è una cooperativa con una lunga tradizione custodita e valorizzata per realizzare un prodotto unico per gusto e qualità Un'eccellenza dell'Irpinia ma non solo poiché cerniera di due tradizioni la campagna e la Puglia e da entrambe nasce il celebre casciocavallo podolico e quello irpino La cooperativa agricola Molara punta sulla qualità dei prodotti presenti nei più importanti ristoranti e gastronomie di qualità La cooperativa agricola Molara è a Zungoli alla via Toppo dell'Anno Per info e contatti chiama il numero 0825 845 281 Visita il sito www.copmolara.it presenti anche su Facebook Amelito Irpino Amelito Irpino Amelito Irpino Specialità carni locali Antipasti ricchi e curiosi Angolo braceria con ampio caminetto e spazi esterni Pizzeria con forno a legna Dolci fatti in casa Locale per ricevimenti Possibilità compleanni bimbi con animazione Menu per intolleranze alimentari su richiesta Un indirizzo affidabile e di fiducia dove varcata la soglia si è accolti da un simpatico staff che vi farà subito respirare un'aria familiare Tradizione e familiarità sono i punti salienti di questo locale dove tradizione è sinonimo di antichi piatti tramandati di generazione in generazione Matullo Trattoria Pizzeria e in via Libertà 12 Amelito Irpino Avellino Per info e prenotazioni 0825 47 2019 oppure 368 6075 32 Chiusura il martedì Per info e prenotazioni 0825 47 Grazie a tutti